Dopo la trionfale prima del Regio, il Museo Accorti ha raccolto una collezione di costumi della Lirica, da quelli storici ai più recenti. Andiamo a vederli. Ecco il costume di Francesco Tamagno per il Manrico del Trovatore, è del 1876. Il grande tenore lo indossò almeno una quarantina di volte. In questa sala della Fondazione Accorsi Ometto di Torino è esposto insieme ad altri cinque, tutti appartenenti a Tamagno, una scheggia della bella mostra L'oro e la seta, costumi teatrali del Regio di Torino, che sarà aperta per l'anno del 150enario dell'Unità fino al 26 giugno 2011. Propone una quarantina di costumi di grandi allestimenti del Teatro d'Opera torinese, quasi tutti recenti, eccezion fatta per quelli di Tamagno, appunto, e per una violetta di Mercedes Capsir, soprano spagnolo, del 1931. I costumi hanno come giusta cornice le preziose sale della Fondazione di Via Po ed i relativi arredi. Vestirono tra gli altri Mirella Freni in una fedora con Placido Domingo, Maria Guglieghina, Cheryl Miles, Roberto Aragna. La mostra L'oro e la seta, una vera chicca per gli appassionati della lirica, è progettata dalla Fondazione Accorsi, come detto, e dal Teatro Regio, in collaborazione con Mito Settembre Musica.